censure. Va ora in onda Alta Tiratura con Alessandro Gnocchi. Ciao, buonasera, benvenuti a Alta Tiratura su Radio Libertà, io sono Alessandro Gnocchi. Diciamo che gli eventi di queste ore, che sono appunto il bombardamento di Israele sull'Iran, ci suggeriscono di dare magari, non so, un paio di nomi più che un paio di titoli di studiosi che si possono andare a leggere per capire cosa sta succedendo laggiù e perché il mondo ha così paura della atomica iraniana. Ve lo riassumo in poche parole: molti pensano che il tipo di dirigenti delle alte sfere iraniane siano intenzionate a usare le bombe non come deterrente, come avveniva all'epoca della guerra fredda, ma come modo per scatenare un'apocalisse che riporti sulla terra il Mahdi, il Messia che porrà fine ai tempi e farà il giudizio universale. Per questo motivo forse per trovare questi temi potete guardare lo storico Bernard Lewis, che ne ha parlato in più di un'occasione. Se volete invece un libro più divulgativo potete guardare il libro su questa materia di Fiamma Nierenstein. Ma adesso così era solo una suggestione, parliamo in realtà di altro. Ci sono dei libri che evidentemente sfuggono al controllo occhiuto del politicamente corretto, no? E per cui in mezzo ai libri uguali uno all'altro sul tema del patriarcato capita che spunti un libro assolutamente imprevedibile da questo punto di vista, quello ideologico, che è il libro di Giorgio Ficara, Il padre sulle spalle, debolezza del patriarcato in letteratura e in Audi. Ora facciamo un attimo attenzione alla veste di questo libro e al suo autore. Il suo autore è un italianista di grandissimo valore che ha insegnato prevalentemente negli Stati Uniti, adesso è professore emerito all'Università di Torino, e tra i suoi libri ci sono libri su Casanova, su Giacomo Leopardi, su Francesco De Santis, e insomma è uno studioso al di sopra di ogni sospetto, nel senso che è di grande qualità e ha vinto anche il premio per la saggistica che viene assegnato dall'Accademia Nazionale dei Lincei. L'editore è Inaudi, che non è certo un pericoloso editore di destra, anzi, e quindi questo libro è, come dire, nasce nella condizione migliore, nel senso che è inattaccabile dal punto di vista dell'autore e dell'editore, però sorprende appunto trovare un libro simile per i tipi di Einaudi che sul politicamente corretto ha investito tanto nella saggistica appunto ispirata alle idee del politicamente corretto. Questo non è assolutamente un libro di quel tipo, è una cosa molto diversa. La prima considerazione, poi vengo a parlare del libro vero e proprio. La prima considerazione, già la tesi è esposta già dal sottotitolo, no? Debolezza del patriarcato in letteratura. Per letteratura si intende da Omero a oggi, in particolare si intende la letteratura europea, diciamo così. Cosa c'è di bizzarro? È un po' bizzarro che noi sentiamo dire ogni giorno che viviamo da millenni, anzi da decine di migliaia di anni addirittura, sento dire nel patriarcato, se poi la nostra cultura non ne reca traccia o
ne reca una traccia assai limitata, come dimostra questo libro. Cioè, io mi aspetterei che questo libro fosse stato impossibile da scrivere, visto che il patriarcato ci domina, cioè visto che il patriarcato domina la società da millenni. Com'è possibile che salti fuori un libro che mi viene a dire che in realtà nelle grandi opere letterarie il padre sì, a volte è forte, ma più spesso non lo è, e a volte è contemporaneamente forte e debole, e che quindi, diciamo, quell'universo paranoico in cui il patriarca decide per tutti e sottomette la donna, beh, ovviamente è una realtà storica che c'è stata, ma insomma forse non è esattamente il problema dell'anno, ecco, non è il problema degli ultimi 10, 15, 20 anni. E a questo proposito vi faccio qualche esempio tratto dal libro. Il libro in realtà è molto sottile, io l'ho tagliato con l'accetta per farmi capire, ma insomma, noi vediamo in questo libro tutta una serie di figure paterne, appunto, che non hanno molto della forza del patriarca, oppure sono sia l'una sia l'altra cosa. Il primo di questi padri, dice Ficara, è Ettore, naturalmente stiamo parlando di Omero e dell'Iliade, che è un eroe massacratore, ma che nel momento in cui scende per l'ultima volta sul campo di battaglia si commuove ascoltando le parole della moglie Andromaca, che gli dice: tu devi voler essere padre innanzitutto piuttosto che guerriero morto. E appunto davanti a queste parole Ettore si commuove e sorride poi al suo amato figlio piccino, prima di farsi ammazzare da Achille, e dice: anch'io penso tutto questo, mormora, mentre si avvia verso la morte. Priamo, certo, è un grande capo, però va a supplicare in lacrime Achille di consegnargli il corpo di Ettore, e Achille, che è l'eroe tutto d'un pezzo, si commuove anche in questo caso. E poi naturalmente c'è l'episodio di Anchise, che quasi disfatto dalla vecchiaia viene portato sulle spalle dal figlio Enea e come dire, pur essendo sulle sue spalle, quindi in posizioni di debolezza, diventa in ogni caso una guida infallibile per il figlio. Ma poi ci sono tanti altri esempi. Brunetto Latini, e qua veniamo alla Divina Commedia, no? È un peccatore umiliato, una marionetta infernale, però è pur sempre un padre che insegna al figlio. Qui è un figlio elettivo, all'alunno insegna, che sarebbe Dante, come l'uomo si eterna. E non so, prendiamo un altro capolavoro, il Giulio Cesare di Shakespeare. Beh, in Shakespeare Giulio Cesare a un certo punto geme come una fanciulla, cioè tutti questi padri non rappresentano in nessun modo la legge del padre, sono distratti, sono eccentrici, sono autorevoli nella loro anomalia. In alcuni casi addirittura la figura del padre manco esiste, e il personaggio deve, come dire, trovare da solo il modo corretto di stare al mondo. Questo è l'esempio più importante per noi italiani, è senza ombra di dubbio Renzo Tramaglino nei Promessi Sposi. Chi si ricorda del padre di Renzo? Pochi, perché gli vengono dedicate pochissime righe e poi Renzo deve fare tutto da solo. E poi ci sono dei padri che sono passati padri letterari, che sono passati alla storia come cattivi e appunto dei veri e propri patriarchi, in particolare il reazionario Monaldo Leopardi, il padre di Giacomo. Se però osserviamo più da vicino le lettere e le parole di Monaldo per Giacomo, vediamo che in realtà i sentimenti di Monaldo
sono quasi materni, è sentimentale, è benigno, è attento a Giacomo come potrebbe essere attento a Giacomo una vecchia balia, cioè insomma non torna alla figura del reazionario retrogrado e piccolo uomo che noi abbiamo ereditato dalla critica, è un'altra cosa. Si potrebbero fare tantissimi esempi significativi. Nei Promessi Sposi sì, incontriamo anche, oltre appunto alla figura assente del padre di Renzo, troviamo il padre di Gertrude, della monaca di Monza. Lui sì che è una figura patriarcale, perché costringe, come tutti sappiamo dai ricordi scolastici, costringe Gertrude, sua figlia, a diventare monaca senza che lei lo voglia. E niente, questo libro quindi si offre si legge anche molto velocemente, fatto per piccoli capitoli, ogni capitolo prende in esame un caso. Alla fine del libro davvero viene da chiedersi: ma com'è possibile che una cultura schiava del patriarcato ci consegni un libro che ci dice che in sostanza questa idea che noi abbiamo del patriarcato nella grande letteratura è praticamente assente. Qui la prima parte, la grande, con Beach and Stones. Bene, abbiamo sentito Beach, un grandissimo brano dei Rolling Stones, e adesso veniamo a altri due libri che mi sembrano molto interessanti. Il primo, non spaventatevi, diciamo che paga pegno per il suo titolo, che secondo me non è azzeccato. È un titolo di Adelphi, l'autore è un ricercatore indiano che si chiama Venki Ramakrishnan, l'avrò sbagliato, ma fa niente, e il titolo è Perché moriamo, ma in realtà il contenuto del libro è quello espresso dal sottotitolo La nuova scienza dell'invecchiamento e la ricerca dell'immortalità, ovvero, tradotto in soldoni, c'è un nuovo affare che attrae tutti ed è che attrae il mondo accademico, ma soprattutto il mondo delle aziende che fanno ricerca farmacologica o chimica. Questo mondo è il mondo delle cure per non invecchiare, ma diciamo che l'obiettivo finale di alcune di queste aziende è
giungere per via farmacologica barra tecnologica all'immortalità. Ora, uno può anche mettersi a ridere, però le cose stanno effettivamente così. Naturalmente, mentre si cerca l'immortalità, si scoprono le cure per le malattie più comuni, cioè per le cause principali di morte, e di conseguenza è questo che rende, diciamo, conveniente dal punto di vista economico investire. Questo scrittore indiano ha fatto una incredibile ricerca, no? Su questo mondo, che è un mondo oscuro, nel senso che raramente ci viene presentato. Sappiamo che esiste, ma non sappiamo di preciso cosa stanno facendo, e invece lui ci dice cosa stanno facendo. Ma per dare un'idea della grandezza di questo tipo di industria, sappiate che, vi do qualche numero, negli ultimi 10 anni sono comparsi più di 300.000 articoli accademici e non, però sempre di contenuto, diciamo, di ricerca, sull'invecchiamento e l'estensione della vita. Tra le aziende che si occupano di questo tipo di lavoro, c'è stata una crescita incredibile. Attualmente sono 700, quelle più importanti, e hanno investito complessivamente decine e decine di miliardi di dollari nell'impresa. Inutile calcolarlo perché diciamo le cifre non sono scoperte, ma insomma comunque è un capitale di grande importanza. E di cosa si tratta appunto? Si tratta di trovare trattamenti e manipolazioni volti ad aumentare indefinitamente la durata della vita, con delle conseguenze che potete immaginare, sociali, politiche, economiche, tutte, e etiche soprattutto, da valutare, da soppesare con grandissima attenzione. Eh, diciamo che il sogno si può riassumere in questa frase che dice a un certo punto un ricercatore: dobbiamo far sì che tutti muoiano giovani dopo molto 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 tempo. A qualcuno potrà sembrare addirittura un incubo questo mondo in cui la morte viene cancellata e bisognerà vivere per sempre. Ad altri invece sembrerà, diciamo, un obiettivo a cui tendere. Noi però non abbiamo ancora capito quali siano le conseguenze diciamo, non tanto dell'immortalità, che mi pare che sia ancora piuttosto lontana, ma di allungare indefinitamente la vita comporta tutta una serie di problemi etici e appunto anche di problemi economici e sociali. Certo, questo libro è assolutamente ti conquista. Perché moriamo non è benaugurante ed è, come dire, un po' repulsivo, ma poi il contenuto in realtà è il contrario, perché appunto ci spiega come si potrebbe giungere alla immortalità. Tutto il linguaggio è scientifico, ma perfettamente comprensibile, e ve lo consiglio altamente perché è un libro che va a toccare una parte della realtà che noi non vediamo, ma che esiste ed è importante. È così importante da essere attualmente il vero affare della Silicon Valley. E se state pensando, o se avete pensato mentre stavo parlando, all'industria dei vaccini, ecco sì, anche l'industria dei vaccini fa parte di questo mondo. Infatti diciamo, tra le aziende che sono votate alla ricerca della immortalità abbiamo ad esempio Moderna, che appunto è una delle aziende che poi non è neanche un'azienda farmaceutica, una delle aziende che ha fornito appunto uno dei vaccini che abbiamo usato, chiedo scusa, contro il Covid.
Adesso passiamo a tutt'altro argomento. Spero che i due libri di cui abbiamo parlato finora vi interessino. Secondo me sono tra le cose migliori che potete leggere quest'estate, ma se non vi va di darvi alla saggistica e se giustamente volete un titolo più leggero, più da ombrellone, più da sdraio in montagna, vi consiglio un libro che si intitola La morte di Auguste di Simenon. Simenon non ha bisogno di presentazioni, è uno degli scrittori in assoluto più amati e più venduti in Italia. Vi faccio presente che la casa editrice Adelphi si sostiene principalmente attraverso le vendite di Simenon. Il suo grande personaggio è un ispettore Poirot, ma questo è un libro invece in cui di ispettori non ce ne sono, perché in realtà Simenon, accanto alla vena poliziesca, diciamo così, ha avuto poi una vena come dire, dei drammi, di drammi familiari, di famiglie che nascondono segreti. Scusate, prima ho detto Poirot, ma è Maigret ovviamente, l'ispettore di Simenon, lapsus. No, dicevo che appunto Simenon è specializzato anche in questi libri terribili, no? Perché ti fa vedere un mondo di un cinismo incredibile. Qua è la storia di tre fratelli che si contendono l'eredità del padre. Detto così non sembra niente, ma in realtà è magistrale il modo in cui Simenon mette in scena attriti, risentimenti, menzogne e poi inganni, perché alla fine, certo, non è un giallo, non c'è un assassino da scoprire, ma comunque è un libro che ti tiene sempre sulla corda, cioè c'è la suspense, anche se no, appunto non c'è il giallo. Questo è sicuramente uno dei libri che vi potete portare in spiaggia e che poi ricorderete con piacere anche durante l'inverno. Finisco con una segnalazione ultra rapida. Questo è stato un po' l'anno dei classici, perché di classici si è occupato tantissimo il Salone del Libro di Torino, il Festival alla Città dei Lettori di Firenze, e quindi voglio chiudere con una lettera d'amore a Giacomo Leopardi di Antonio Moresco, uno dei più importanti scrittori italiani. È effettivamente una lettera di 250 pagine però, e questo libro ha la particolarità che attraverso degli scritti ben selezionati di Giacomo Leopardi ci dice qualche cosa di importante sul presente, sullo stato attuale dell'Italia, e poi sa scavare anche in direzione, diciamo, personale e psicologica. Mi sembra un modo esemplare di trattare i classici senza voler fare della saggistica scientifica in questo caso, e neanche della divulgazione, però, perché questo è un saggio, non ha molti termini di paragone in Italia, perché è insieme personale e scientifico, anche se non è poi né l'uno né l'altro completamente. È un libro anche questo che si legge con grande piacere, non solo per le parti, diciamo, di Giacomo Leopardi, ma anche per le appassionate riflessioni di Moresco. Quindi con questi 4 libri io ho chiuso la puntata. Vi saluto e vi do appuntamento a venerdì prossimo. Ciao! Avete ascoltato Alta Tiratura.